Il tabellino recita 0-0 ma il match tra Gravina e Francavillensini è stato tutt'altro che privo di emozioni. Pugliesi e Lucani sprecano e tanto nella partita disputata al 21 settembre Franco Salerno di Matera. Di positivo per i Murgiani, allenati da Tiozzo, assente in panchina per squalifica, c'è il terzo risultato utile di fila mentre i sinnici di Nolè tornano a muovere la classifica dopo tre sconfitte consecutive. Emozioni subito nel primo tempo con la palla per Santoro e la conclusione sul palo, prima occasione del match di Marca Gravina. Dall'altra parte il Francavillensini risponde con il tiro da fuori di Visconti, centrale Zanin para. Poi il quasi pasticcio tra Napolano e Zanin, Esposito, non ne approfitta. Crescono i Lucani che su azione da corner trovano la traversa sull'inzuccata di Pellegrini, pareggiato il conto dei legni. Nel finale di prima frazione ancora ospiti pericolosi con Esposito che fa tutto da solo, entra in aria. Sinistro, debole e bloccato da Zanin. Prima dell'intervallo, chance per González, conclusione sul palo di Prisco che non ha problemi. Secondo tempo sempre su buoni ritmi, colpo di testa di Visconti, alto di non molto, ma il Francavillensini insiste e poco dopo arriva vicino al gol con Bastianelli che sfiora il palo. Brivido che sveglia il Gravina che va vicino al gol con la combinazione Bance e Santoro. L'esterno offensivo Murgiano, manca incredibilmente la porta. Sale in cattedra, anche Keita subentrato. Conclusione mancina, forte ma centrale blocca Prisco che sta per diventare grande protagonista del match. Insiste infatti il Gravina. Bance va via in aria e serve Keita. Dall'altra parte, conclusione in porta. Il portiere Lucano mostra tutti i suoi riflessi. Prisco si mette ancora in mostra poco dopo su questo tiro a giro di Bance. Deviazione in corner, quel tanto che basta e che tiene il tabellino sullo 0-0. Fine delle emozioni con il tiro fuori misura di Chacon da buona posizione. Domenica prossima il Gravina sarà di scena in trasferta con l'ischia Francavillensini che ospiterà la Palmese.